Ruvido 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 Graziare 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 Orompere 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 Leggere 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 Appena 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 Avviso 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 Dare Dare Macchina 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 Marmellata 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 salta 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 ruvido graffiare graffiare rompere rompere leggere leggere appena appena avviso avviso dare macchina macchina marmellata marmellata salta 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 francese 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 paradiso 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 chiodo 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 Tosse Palazzo Palazzo Discutere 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 Scambio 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 Pettine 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 Coca-Cola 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 Fuga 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 Francese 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 Paradiso Paradiso Chiodo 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 discutere scambio scambio pettine coca cola coca cola fuga fuga passatempo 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 maniglia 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 ottenere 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 due volte due volte due volte due volte ristabilire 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 Premio Simpatico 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 Fra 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 Progettista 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 Passatempo Passatempo Maniglia Ottenere Una volta Due volte Due volte Ristabilire Ristabilire Premio Premio Simpatico Simpatico Fra Fra Progettista Progettista Primo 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 Tra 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 Pericoloso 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 contanti mordere mordere confortevole confortevole frustrare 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 palestra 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 martello martello primo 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 tra tra pericoloso pericoloso filato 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 contanti contanti mordere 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 confortevole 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 frustrare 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 palestra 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 calata scalata arachide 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 Calma. Dentro. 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 Isola. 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 Creare. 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 Indossare. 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 Parete. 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 Vaso. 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 Rosa. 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 Scalata. Scalata. Arachide. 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 Calma. Calma. Dentro. Dentro. Venazo. Isola. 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 Creare. Creare. Conduzione. Indossare. indossare parete parete vaso vaso rosa rosa i soldi i soldi i soldi i soldi magnete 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 come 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 i soldi i soldi i soldi dolore al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori tirare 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 quale quale guida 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 patata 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 i soldi i soldi magnete magnete come come storia storia dolore dolore al di fuori al di fuori tirare tirare quale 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 guida guida patata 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 vacanza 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due mostrare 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 Difficile. Conoscere. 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 Villaggio. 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 Maniera. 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 Dormire. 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 Giornale. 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 Ambulanza. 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 Tutti e due. Mostrare. Mostrare. Difficile. Difficile. Conoscere. Conoscere. Villaggio. Villaggio. Maniera. Maniera. Dormire. Dormire. Giornale. Giornale. Ambulanza. Ambulanza. Trane. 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 Regalo. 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 Volontà. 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 Ombrello. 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 Soffio. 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 Cravatta. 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 Scusarsi. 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 Bloccare. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Trane. Trane. Regalo. Regalo. Volontà. Volontà. Ombrello. Ombrello. Soffio. Soffio. Cravatta. Cravatta. Scusarsi. Scusarsi. Bloccare. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Grido. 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 Castello. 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 Avventura. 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 Genere. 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 Senza. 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 Mal di stomaco. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Misurare. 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 Guarbaroba. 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 Pure. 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 Piatto. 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 Grido. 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 Castello. Castello. Avventura. Avventura. Genere. Genere. Senza. Senza. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Misurare. Misurare. Guarbaroba. Guarbaroba. Pure. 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 Piatto. Piatto. Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale. Prendere. Colla. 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 Sveglio. Sveglio. Sveglio Sveglio Pigro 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 Introdurre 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 Passaggio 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 Qualcosa Ottavo Passo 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 Prendere in prestito Ufficio postale Ufficio postale Colla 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 Sveglio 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 Pigro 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 Introdurre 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 Passaggio Passaggio Tonda Qualcosa Qualcosa Ottavo Ottavo passo passo irritato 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 grotta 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 il quarto il quarto il quarto il quarto anche se anche se anche se anche se anche se sembra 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 rotolo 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 si medicina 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 mc signore Signore Poesia celebrare irritato grotta grotta il quarto anche se febbre rotolo medicina medicina signore signore poesia poesia celebrare celebrare aspettarsi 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 preferire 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 ascolta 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 vela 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 dove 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 box auto box auto box auto tesoro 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 allievo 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 olio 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 cioccolato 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 aspettarsi aspettarsi preferire preferire ascolta ascolta vela vela dove box auto tesoro allievo olio olio cioccolato cioccolato imbarazzato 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 spiagge spiagge circo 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 incontri appartenere ancora suolo silenzioso silenzioso imbarazzato spiagge circo circo questi questi contare contare caro caro affrontare appartenere appartenere ancora ancora Suolo Silenzioso Perfezionare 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 Disegnare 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 Dizionario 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 Bene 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 Mensola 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 Passato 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 Congratulazione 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 Parecchi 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 Pacco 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 Utile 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 Perfezionare Perfezionare Disegnare Disegnare Dizionario Dizionario Bene Bene Mensola Mensola Passato Passato Congratulazione Congratulazione Parecchi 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 Pacco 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 Utile Utile Riparazione Protocol programma ragazzo chiaramente corsa corsa colpa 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 trimestre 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 spingere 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 mal di testa mal di testa mal di testa mal di testa velocemente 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 riparazione riparazione programma programma ragazzo ragazzo chiaramente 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 corsa corsa riscita colpa iera colpa colpa primestre primestre trimestre Spingere Spingere Mal di testa Mal di testa Velocemente Velocemente Ignorare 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 Copia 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 Dividere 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 Licio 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 Niente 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 Raccogliere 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 Insetto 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 gara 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 proprio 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 esprimere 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 ignorare ignorare coppia coppia dividere dividere liscio liscio niente niente raccogliere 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 insetto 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 gara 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 proprio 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 esprimere esprimere dentifricio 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 lotto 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 a buon mercato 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 coraggio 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 Scegliere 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 Pratica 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 Sparare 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 Timido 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 Ricco Ricco Roccia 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 Dentifricio Dentifricio Lotto Lotto A buon mercato A buon mercato Coraggio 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 sparare timido ricco roccia stagno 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 raccontare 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 qualunque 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 lamentarsi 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase pellacanestro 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 crepa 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale comico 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 citare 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 stagno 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 raccontare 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 qualunque qualunque lamentarsi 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 condanna frase condanna frase pellacanestro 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 crepa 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento comico comico citare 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 potrebbe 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 taglia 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 Taglia. Splendere. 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 Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Mercato. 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 Smussato. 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 Quotidiano. Quotidiano. Quotidiano Quotidiano Miracolo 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 Serratura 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 Soggetto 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 Potrebbe Potrebbe Taglia Taglia Splendere Splendere Vicino di casa Vicino di casa Mercato Mercato Smussato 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 Quotidiano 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 Miracolo Miracolo Serratura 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 Soggetto Soggetto Loro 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 Scacchi Scacchi Obiettivo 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 Dimenticare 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 Essere d'accordo Dimenticare Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Cerchio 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 Saldi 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 Movimento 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 Mai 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 Loro Loro Scacchi Scacchi Obiettivo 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 Dimenticare Dimenticare Essere Essere d'accordo Essere d'accordo Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Cerchio Cerchio Saldi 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 Strano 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 Metallo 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 Affamato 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 Mente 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 Fallimento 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 Dinosauro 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 Teatro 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 Importante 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 Starnuto Starnuto. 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 Rumoroso. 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 Strano. Strano. Metallo. Metallo. Affamato. Affamato. Mente. Mente. Fallimento. Fallimento. Dinosauro. Dinosauro. Teatro. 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 Importante. Importante. Starnuto. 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 Rumoroso. Rumoroso. Male. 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 male tradizionale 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 impaurito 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 cartello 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 strisciare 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 ulteriore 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 maleducato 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 Seguire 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 Taxi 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 Settimo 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 Male Male Tradizionale Tradizionale Impaurito Impaurito Cartello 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 Strisciare Strisciare Ulteriore Ulteriore Maleducato Maleducato Seguire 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 Taxi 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 Settimo Settimo Buio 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 Perchè Genitori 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 Crescere Crescere Desinario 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 Doppio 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 Un altro Costa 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 Vasto Basta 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 Buio. Buio. Perché? Perché? Genitori. Genitori. Crescere. Crescere. Desiderio. Desiderio. Doppio. Doppio. Un altro. Un altro. Costa. Costa. Vasto. Vasto. Giro. Giro. Significare. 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 Aspettare. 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 Lavoro. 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 Scogliattolo. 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 Corto Corto Guadagno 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 Angelo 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 Continua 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 Deve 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 Volere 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 Significare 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 Aspettare Aspettare Lavoro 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 Scogliattolo Scogliattolo Corto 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 Guadagno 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 Angelo Angelo Continua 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 Deve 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 volere meglio meglio elicottero elicottero che cosa? che cosa? che cosa? che cosa? che cosa? abbastanza diverso diverso pulito pulito pensare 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 nulla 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 tonno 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 meglio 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 elicottero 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 che cosa? che cosa? che cosa? vario vario abbastanza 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 diverso diverso pulito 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 pensare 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 nulla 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 tonno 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 restare erem policies trascorrere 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 attento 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 Prezioso Prendere Prendere Affortunato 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 Ladro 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 Ingegnare Ingegnare Ingegnere Confuso Confuso Sabbia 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 Amaro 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 Trascorrere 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 Attento Attento Prezioso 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 Prendere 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 Affortunato Fortunato Affortunato Ladro Ladro Ingegnere Ingegnere Confuso Confuso Sabbia Sabbia Amaro Poteva Marzo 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 Famoso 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 Scienza Riempire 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 Data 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 Grado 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 Abbraccio Abbraccio Portare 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 Meravigli You Un poteva marzo marzo famoso famoso scienza scienza riempire riempire data data grado grado abbraccio abbraccio portare portare meravigliarsi meravigliarsi capitale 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 cinese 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 drogheria Drogheria Odiare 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 Giapponese Università Polpo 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 Comunque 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 Amichevole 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 Lingua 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 Cinese Drogheria Drogheria Odiare Odiare Taldare Giapponese Giapponese Mek Giapponese Comunque. Amichevole. Amichevole. Lingua. Lingua. Stazione. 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 Fissare. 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 Differenza. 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 Ogni. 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 Interessante. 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 Giovane. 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 Così. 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 Fiducia. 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 Arrabbiato. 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 Pazzo. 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 Adesso. Pazzo. differenza ogni interessante giovane così fiducia arrabbiato pazzo pazzo di chi di chi di chi luminosa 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 perdere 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 giunghila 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 capace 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 azienda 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 film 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 azienda film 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 descone nessuno lacrima metà se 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 sposare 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 a ritorno a ritorno a ritorno a ritorno capire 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte intelligente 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 diffusione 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 capitano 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 secolo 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 costruire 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 ritorno ritorno capire capire da qualche parte da qualche parte da qualche parte intelligente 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 diffusione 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 capitano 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 secolo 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 costruire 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 gattino dito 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 costruire cura entrata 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 bagno mezzo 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 incidente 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 per favore per favore paura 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 onesto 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 gattino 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 dito dito cura entrata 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 bagno bagno mezzo mezzo incidente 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 per favore per favore paura paura agosto the onesto onesto minuscolo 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 min minuscolo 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 Globo. Terribile. Preferito. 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 Spesso. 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 Contro. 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 Di. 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 Immagine. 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 Accedere. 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 Minuscolo. Globo. Globo. Terribile. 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 Preferito. Preferito. Fogolare. Indicative. Spesso. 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 Contro. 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 Immagine Accedere Accedere Diventare Diventare Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Intelligente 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 Certo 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 Tavolo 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 Delizioso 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 Ordine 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 Durante Durante Assistere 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 Vista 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 Sangue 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Intelligente Intelligente Certo Certo Tavolo Tavolo Delizioso Delizioso Ordine Ordine Durante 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 Assistere Assistere Vista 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 Sangue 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 Stanco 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 Tom Led Ed telling D đầu H Generale Credere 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 Ragno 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 Morto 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 Detola O Detola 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 Noioso. Incontro. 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 Pavimento. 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 Stanco. Stanco. Fazzoletto. Fazzoletto. Generale. Generale. Credere. Credere. Ragno. Ragno. Morto. Morto. Dietro a. Dietro a. Noioso. Noioso. Incontro. Incontro. Pavimento. Pavimento. Privato. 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 solitario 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 popolare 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 linguaggio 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 copia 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 anche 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 servire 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 sedersi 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 causa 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 pilota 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 solitario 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 anche anche servire servire sedersi sedersi causa pilota pilota sembrare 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 soleggiato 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato vertiginoso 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 posare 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 presto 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 disco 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 stupido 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 unico undicesimo oceano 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 cartone e ti dimensi prot micro Posare Presto Presto Disco Disco Stupido Stupido Undicesimo Oceano Salvare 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 Generalmente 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 Linea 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 Limite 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 Abitudine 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 Insieme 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 da fretta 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 mossa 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 di fronte di fronte di fronte di fronte salvare salvare generalmente generalmente linea linea limite limite abitudine abitudine insieme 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 da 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 di fronte di fronte di fronte lago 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 sentire sentire insegnare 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 bolla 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 gettare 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 sbuciare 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 già lupo apprezzare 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 campo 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 lago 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 sentire sentire insegnare insegnare bolla bolla gettare gettare sbucciare sbucciare già già lupo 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 apprezzare apprezzare campo campo maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti guai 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 apprezzare pubblico vita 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 ospedale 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 erba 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 perdona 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 spazio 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 natale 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 maggior parte maggior parte mal di denti mal di denti guai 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 pubblico pubblico vita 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 ospedale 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 erba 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 trova classe classe spazzare spazzare aumentare aumentare fornitura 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 pace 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 prestare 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 diplomato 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 spiegare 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 moderno moderno trova trova classe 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 spazzare spiegare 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 aumentare aumentare fornitura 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 pace pace prestare prestare diplomato diplomato spiegare spiegare moderno moderno sopra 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 accanto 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 straniero straniero in giro in giro questo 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 o o o aderire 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 museo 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 sopra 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 accanto accanto sopra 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 a a voce a voce alta a voce a voce a voce alta persona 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 condividere sacco contenere gusto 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 pesante nascondere nascondere a voce alta a voce alta persona condividere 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 sacco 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 contenere contenere gusto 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 secondo secondo cittadina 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 sesto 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 eccitare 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 noi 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 aspro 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 dovere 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 favore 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 bisogno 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 discorso discorso perdonare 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 cittadina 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 sesto sesto eccitare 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 noi noi aspro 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 masi aspro aspirabile avuto discorso perdonare lavanderia lavanderia pezzo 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 rispetto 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 permettere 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 solo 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 altro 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 conservare conservare presto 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 dolce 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 salato salato lavanderia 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 pezzo pezzo rispett rispett permettere permettere solo solo altro altro conservare preservare presto presto dolce dolce salato salato corretta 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 viaggio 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 form forma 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 rifiuto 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 diligente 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 polvere nervoso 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 corona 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 momento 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 attraverso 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 corretta corretta viaggio viaggio forma forma rifiuto rifiuto dirigente diligente diligente polvere polvere nervoso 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 corona corona oquina momento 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 attraverso attraverso Grazie.